aspettate che devo uscire, veloce vada via, fermo. Siete pronti, pronti? Partite le cavalle del Madonnina 2013. Subito bagarre dal gruppone, cercano di farsi sotto all'interno Sweet Lollipop, dall'esterno Santa Grazia in barba allo steccato molto largo. Nelle prime posizioni cercano anche di mantenersi Étoile d'Argent insieme alla stessa Darling Filly, che prende posizione sulle prime. Sfonda Santa Grazia dall'esterno con la giubba argento e nera e si porta a condurre con grande piglio. Al suo inseguimento c'è Sweet Lollipop con il cap rosso in seconda posizione. Darling Filly è terza con il cap arancio, con un gruppo molto sfilacciato alle spalle delle prime. Santa Grazia sull'acceleratore senza prendere prigionieri, galoppa con un margine ampio nei confronti di Sweet Lollipop, che è seconda. Al terzo Darling Filly e le altre ancora più arretrate, cappeggiate da Didale in giubba paglierino, che ha sopravanzato Étoile d'Argent, Daspi a ridosso insieme alla stessa Masmimila favorita. Siamo già all'intersezione delle piste con Santa Grazia ancora in vantaggio su Sweet Lollipop e Darling Filly, Didale in quarta che porta sotto il gruppone, avendo all'interno la stessa Bye Bye Norma, poi ancora il tentativo di recupero da dietro da parte di Baratella. Al largo si scopre anche la stessa Shamar Love, all'interno sempre Sweet Lollipop. Santa Grazia tallonata ai 400 proprio da Sweet Lollipop, che si fa sotto, si avvicina Daspi che anticipa Didal, poi ancora Darling Filly che rimane in quota, da dietro non viene avanti nessuno nelle ultime battute. Sweet Lollipop che è passata lo steccato all'ultimo Farnog, su Santa Grazia, su Daspi, su Didal, su Darling Filly, Sweet Lollipop da sola al comando nell'ultimo tratto. Sweet Lollipop che vince e procede la sua clamorosa serie per il secondo posto. Santa Grazia che tiene botta su Daspi, poi ancora Didal e Darling Filly. Sweet Lollipop, incredibile, quarto successo di fila per questa progressiva tre anni da Shamar Dal, impressionante, hat-trick in giornata per Christian De Muro, colore di Oscuri appunto, Stefano Botti al training.